molto lontano da qui, nell'isola di Buyan, sul mare oceano, c'era una volta un vecchio che faceva il pescatore e sua moglie stava a casa in una vecchia casa col tetto sfondato, una vecchia jba. Tutte le mattine il pescatore andava a pescare e prendeva solo i pesci che gli servivano, non ne prendeva neanche uno di più. Una mattina però tira su la rete e sente che la rete è pesante. Oh, chissà quanti pesci ci saranno. Oh, chissà. Ma la rete è vuota. Non c'è niente. Ah no, poi guarda bene e vede che c'è sul fondo un pesciolino d'argento. Bellissimo. Che gli parla con voce umana, doveva essere magico. E gli dice... Pescatore, ti prego, lasciami andare libero nel mare. Io sono un pesce speciale, vedi? Sono tutto argentato e anche un po' fatato. Qualsiasi desiderio tu mi chiederai, tu lo otterrai. Va bene, ha detto il pescatore. Sono un pesciolino, ma se guardi da vicino vedrai ti potrò stupire, son d'argento, potrò ogni dire. Pesciolino son davvero, ma speciale sono in vero, sono un pesce assai fatato, sei un uomo fortunato. Se mi lascerai andare a nuotare nel tuo mare, esaudirò ogni richiesta che ti passa per la testa. Sono un pesce assai speciale, sono davvero fenomenale. Sono piccolo e argentato, sono magico e fatato. Per non fare il modesto, basta un semplice tuo gesto e otterrai in un baleno ciò che vuoi, niente di meno. Sono un pesce assai speciale, sono davvero fenomenale. Sono piccolo e argentato, sono magico e fatato. Il pescatore allora l'ha preso. Sei troppo bello per friggerti in padella. Guarda, ti lascio andare senza chiederti niente. E la lascia andare così. Vai a farti una passeggiata nel mare. Poi si è messo le reti in spalla e è tornato a casa. Sulla soglia c'era sua moglie che gli ha detto: ehi vecchio, che cosa hai pescato oggi? Proprio niente, non ho preso... Ah no, una cosa l'avevo presa. Nella rete c'era un pesciolino, doveva essere magico, fatato, perché infatti mi ha parlato e mi ha detto... Se vuoi mi lasci andare, io esaudirò tutti i tuoi desideri. Ma io non gli ho chiesto niente. Sei proprio un vecchio bavondo, gli ha detto la moglie. Avevi la fortuna in mano e te la sei lasciata scappare. Torna subito dal pesciolino e digli che vogliamo un po' di pane almeno. Vedi che non c'è niente da mangiare in casa? Vai, torna dal pesciolino. Il vecchio è tornato dal pesciolino e l'ha chiamato. Pesciolino d'argento. Pesciolino d'argento, metti la testa verso di me e la coda verso il mare. Ciao, vecchio! Senti, la vecchia dice che non abbiamo pane. Potresti procurarmi un po' di pane, per favore? Ma certo! Torna a casa e vedrai! Il vecchio è tornato a casa e ha detto: allora, vecchia, ce n'è pane, eh? È stato di parola il pesciolino. Sì, pane ce n'è anche troppo. Ma guardati un po' la tua casa, c'è tutto il tetto sfondato, piove da tutte le parti. Torna subito dal pesciolino e digli che voglio una casa nuova. Il vecchio è tornato sulla riva del mare e ha chiamato. Pesciolino d'argento, metti la testa verso di me e la coda verso il mare. E di lì a poco. Ciao vecchio, che c'è ancora? La vecchia, mia moglie, dice che abbiamo la casa col tetto sfondato, dovrebbe... Ma certo! Torna a casa e vedrai! Il vecchio è tornato a casa, non c'era più la vecchia jba col tetto sfondato. Adesso c'era una casa di quercia, tutta nuova, tutta piena di trafori, tutta bella, solida. Allora, vecchia, sei contenta della casa nuova? Contenta un corno, non sono contenta per niente. Sono stufa di fare la contadina. Adesso voglio essere la moglie del governatore. E voglio che tutti... mi facciano l'inchino quando io passo. Torna dal pesciolino e diglielo. Il vecchio è molto
preoccupato, tutto curvo, tornato sulla riva del mare. Pesciolino, pesciolino d'argento, metti la testa verso di me, la coda verso il mare. Pesciolino. Che c'è, vecchio? Ecco, la vecchia deve essere uscita fuori di testa. Dice che adesso non vuole più essere contadina, vuole essere la moglie del governatore. Va bene. Torna a casa e vedrai. Il vecchio è tornato verso casa. Non c'era neanche più la casa di legno, adesso c'era una casa di pietra, a tre piani, e dentro c'erano i cuochi che si davano un sacco da fare, i servitori. Sua moglie adesso era seduta su una poltrona e si dava un sacco di aria, era molto importante. Allora, moglie, sei contenta adesso? Come osi chiamarmi moglie? Prendete quel vecchio pescatore e dategli 40 frustate. L'ho preso veramente, il povero pescatore, l'hanno portato nelle stalle con i cavalli giù. Frustate che alla fine non ce la faceva neanche più a stare in piedi. Ma dopo un po' la moglie si è stufata anche di essere la moglie del governatore. Ha mandato a chiamare il vecchio e gliel'hanno portato davanti. Vecchio, mi sono stufata di essere solo la moglie del governatore. Voglio essere molto di più. Torna dal pesciolino e digli che voglio essere zarina. Voglio essere imperatrice, la regina di tutte le regine. Vai! Il vecchio sulla riva del mare. Pesciolino, pesciolino d'argento, metti la testa verso di me e la coda verso il mare. Pesciolino. Che c'è ancora, vecchio? Ecco, la vecchia deve essere uscita proprio pazza completamente. Adesso non vuole neanche più essere la moglie del governatore, vuole essere zarina. E va bene, torna a casa e vedrai. Voglio questo, non voglio quello, voglio un nuovo gran mastello, voglio una casa grande così, voglio star qui, voglio star lì, voglio essere zarina, voglio diventare regina, voglio tutto quel che voglio, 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 voglio. Lascia stare, non esagerare, l'erba voglio non si può trovare, se continui a chiedere chissà, alla fine di te che ne sarà. Voglio una casa, voglio un palazzo, e tutto quello che voglio è un gran sollazzo. Voglio e rivoglio e rivoglio, perché nessuno è bravo a voler come me. Lascia stare, non esagerare, l'erba voglio non si può trovare, se continui a chiedere chissà, alla fine di te che ne sarà. Dopo un po', ora finita, perché la moglie aveva delle altre pretese. Dopo un po' non gli piaceva neanche più di essere zarina. Ha mandato a chiamare il vecchio. Ora, l'ultima volta l'avevano frustato e l'avevano nascosto per bene il vecchio. Non lo riuscivano a trovare in tutte le stanze, hanno cercato in tutti i cortili. Finalmente l'hanno trovato nel cortile della spazzatura. L'hanno preso per un orecchio, l'hanno sbattuto davanti al trono della zarina e lei ha detto: vecchio, mi sono stufata di essere zarina. Voglio essere molto di più. Torna dal tuo pesciolino e dagli quest'ordine, che io voglio essere la regina dei mari. Voglio comandare su tutti e sette mari, e anche lui, il pesciolino d'argento, deve essere mio servitore. Vai! Il vecchio è tornato sulla riva del mare e si è messo a chiamare. Pesciolino! Ha cercato di resistere un po' a Lazzarino. Ma come fai a resistere a Lazzarina? Quella ti fa tagliare la testa. Già, l'ha frustrato quando era governatrice. Pesciolino, pesciolino d'argento, sono io, sono il vecchio pescatore. Pesciolino, pesciolino d'argento, metti la testa verso di me e la coda verso il mare. Il mare era calmo, ma poi ha cominciato a formarsi, è diventato nero, ha cominciato a formarsi delle onde sempre più arrabbiate e alla fine, quando l'ho chiamato per la terza volta, pesciolino, si è formata un'onda grossa, grossa, e nella schiuma di quest'onda c'era pesciolino. Che c'è, vecchio? Ecco, mia moglie non neanche più zarina vuole essere. Adesso vuole essere la regina dei mari, vuole che tu sia suo servitore. Pesciolino non ha detto niente, ma si è tuffato nel profondo del mare. Il vecchio, tutto impaurito, è tornato a casa. Non c'era più il palazzo della zarina, non c'era neanche il palazzo del governo. Niente. C'era la casa di prima, quella col tetto sfondato, la vecchia sba, e sulla porta c'era sua moglie. Ma non era
era tanto arrabbiata adesso? Hanno ricominciato la vita di prima. Lei stava in casa e lui andava a pescare. Tante volte il pescatore buttò la rete. Tante volte buttò la rete in mare, ma mai più gli capitò di pescare ancora una volta il pesciolino d'argento. Lascia stare, non esagerare, l'erba d'olio non si può trovare. Se continui a chiedere, chissà, alla fine di te.